Che macchina! Eh sì, è la nuova Fiat Duna. L'ho appena presa. Shhh, mia moglie, non sa niente. E se non le piace? Ma no, la Duna è bella, consuma poco. È solida, spazia poi. Quanto ne vuole. Stavolta il suo senso critico. Accolo, finalmente! Ma non è la macchina di papà. Troppo bella, non è papà. E invece sì. Fiat Duna. Anche in versione weekend. Anche in versione.